C'era una volta, in un piccolo paese di contadini e pastori, un bambino fragile e speciale. Il suo nome era Francesco. Viveva con la sua mamma, una donna forte e piena di fede, che lo amava con tutto il cuore, forse anche di più dei suoi fratelli, perché lui era sempre debole e spesso malato. Francesco non era come gli altri bambini. Mentre i suoi coetanei giocavano nei campi, lui cercava angoli solitari per pregare, parlando con Dio come si parla con un amico. Un giorno, mentre un frate cappuccino camminava per il paese, Francesco lo indicò con la mano e disse alla sua mamma: «Voglio diventare come lui, voglio essere un frate». La mamma lo guardò con amore e preoccupazione, chiedendosi se il suo bambino gracile avrebbe mai avuto la forza per una vita così dura. Ma Francesco era determinato e così, ancora giovanissimo, lasciò il suo piccolo paese per iniziare il suo cammino di fede. Divenne un frate, indossando il saio marrone con grande orgoglio e umiltà. Ma il suo cammino non fu facile. Le malattie che lo avevano tormentato da bambino continuarono a colpirlo e spesso pareva che la sua vita fosse in pericolo. Ma Francesco aveva una fede incrollabile. Pregava e sopportava ogni dolore, sentendosi unito a Cristo in ogni sofferenza. Un giorno qualcosa di straordinario accadde. Mentre pregava nel silenzio del convento, Francesco sentì un dolore lancinante e, guardandosi le mani, vide che erano ferite, come quelle di Gesù sulla croce. Quelle ferite non lo abbandonarono mai. Erano segno di un amore immenso, un dono ma anche un fardello, che portò con pazienza e devozione. La notizia si sparse presto e la gente iniziò a salire al convento per vedere questo frate speciale, per confessarsi con lui, per chiedere le sue preghiere. Le persone che lo incontravano non erano mai le stesse. Alcuni se ne andavano trasformati, altri trovavano in lui la pace che cercavano da una vita, ma non tutti capivano. Ci furono anche quelli che non credevano e che cercavano di sminuire i suoi doni, dicendo che le sue ferite erano frutto di isteria. Per molti anni Francesco fu isolato. Non gli fu permesso di dire messa in pubblico o di confessare. Questo fu un periodo di grande sofferenza per lui, ma non si lamentò mai. Continuava a pregare in silenzio, offrendo ogni suo dolore a Dio. Quando finalmente l'ostracismo finì, la gente tornò a cercarlo. Le sue messe erano momenti di profonda spiritualità. Durante la celebrazione, il volto di Francesco si trasformava, i suoi occhi brillavano di una luce che veniva dall'anima e chiunque fosse presente sentiva di essere in un luogo sacro. Ma Francesco non era solo un uomo di preghiera, era anche un uomo di grande carità. Durante la guerra, chiese ai suoi devoti di formare gruppi di preghiera, convinto che solo con la preghiera si potesse trovare la forza per affrontare il male. Poi, mosso da un immenso amore per i malati e i poveri, ebbe l'idea di costruire un ospedale, un luogo dove chiunque, ricco o povero, potesse trovare cure e conforto. Così nacque la Casa Sollievo della Sofferenza, un'opera di amore e dedizione che divenne presto uno degli ospedali più importanti della regione. Francesco sapeva che il suo tempo sulla terra stava per finire, lo aveva sempre saputo
e quando sentì che il momento era vicino, si preparò con serenità, pregando fino all'ultimo respiro. Morì in pace, lasciando dietro di sé una scia di fede e amore che non si sarebbe mai spenta. La gente lo amò subito come un santo, molto prima che la Chiesa lo riconoscesse come tale. Il convento dove visse e pregò divenne un luogo di pellegrinaggio, un luogo dove la fede, la carità e la speranza si incontrano. E ancora oggi il nome di Francesco, che tutti chiamano Padre Pio, è sinonimo di amore, di sofferenza offerta con gioia, di una vita dedicata completamente a Dio e agli altri. Ti invito calorosamente a iscriverti al nostro canale per darci supporto e permetterci di continuare a creare nuovi video che condividono storie ed esperienze ispiratrici. La tua iscrizione è un prezioso sostegno che ci motiva a condividere più contenuti di valore e a diffondere messaggi di speranza, fede e crescita personale. Grazie di cuore.